Musica Ehi, ciao a tutti ragazzi e benvenuti, benvenuti carissimi videotubisti Sono sempre io, Mugiaidin, l'ultimo in Italia Bane da portare qui su Depth Pronto a sfidare, a fare una nuova sfida Perché visto che questo gioco vi piace, è seguito, vi piace, è un casino Questa volta sono capitato nei panni del sommozzatore Quindi dobbiamo veramente stare attenti L'ultima volta, ricordo la partita col sommozzatore, non ci è andata proprio benissimo Siamo, insomma, morti, sbranati da famelici squali Toro, squalo bianco, il macco Insomma, varie tipologie di squali con caratteristiche diverse Tutte affamate, devo dire, quindi Mamma mia, guardate che scena Questo è un mare un po' torbido Proprio adatto agli squali Perché si nascondono come non mai e ci appettano Stevi, ecco, il più grande amico di squali Ok, entriamo in una, in quello che è la specie di città O... La specie di città Sommersa, diciamo Dov'è? L'ho visto passare Ho visto passare Ma... Attenzione ragazzi Mamma mia, in testa gli abbiamo sparato Che fa? Lo segue? Ma sei matto Bravo Bravo, l'ha ammazzata, eccolo Buonissimo Un temerario, non ha avuto paura Io mi cago addosso Ovviamente questa acqua torbida così Ricordo che dobbiamo arrivare a 2000 dollari per... Cucu Vai che l'abbiamo preso Preso A cielo Vado come girano in cerchio, peccari Qua è meglio non distrarsi Entriamo dentro 79%, 80% Presto rumore, che paura Bella, l'ho preso Mamma, mi ha mancato Bastardo Oh, l'ho preso ragazzi Che mira, ci sarà rimasto malissimo Ma sta bocca aperta Mi fanno paura anche da morti L'hanno già dentro l'altra volta Veramente, sono fatti benissimo Sono molto morto Oh, ma non mi lasciate da solo Non mi lasciate da solo Sono rimasto dietro Ecco che significa distrarsi in questo gioco Morte certa Morte di che? Morte seguita Prendiamo il mitragliatore Già possiamo farlo La riguarda Ok Mamma mia vendetta Perché lui mi aveva masticato Allora, evidentemente Ma qua non si vede Niente proprio Che bello Il mio mitragliatore C'ha le tacchette dietro E' uscito come un razzo Pensavo di poterlo prendere Stavo lì Perché non riuscivo nemmeno a respirare Perché mi c'era la paura Va bene Allora, prendiamo queste qui Perché dovrebbero funzionare Anche in modalità Diciamo così un po' più Dove sono? Io non li vedo Non riuscite Ma siete pazzi? Mi sento di muri Oh merda Ma ha preso Ma ha preso proprio di brutto 27-20 Stiamo vincendo Ma Allora Mettiamo i sonar Ne compriamo No Non possiamo comprarne Tanti Ecco in modo Che si arriva da là Ok Ok Vendetta è morto Ho messo il mio sonar Nei Così che se ne arriva in prossimità A un pesce gara A uno squalo Insomma dovrebbe Dovrebbe Segnalarlo Insomma Evidenziarlo Credo Eccolo L'ho visto Eh no però Cavolo L'avevo L'avevo Mitragliato Dei proiettili Hanno una velocità Impressionante Ok Prendiamone altri Perché Possono esserci utili Mettiamoli Così sappiamo benissimo Dove Dove arrivano Eh no No Ce la faccio Sì Mi sono liberato Anche se Mi ha un attimino Masticato Non so Se Hanno messo Per terra Come si dice Il medikit Vorrebbe aiutarmi No Entrato dalla finestra Quel disgraziato Entrato proprio Dalla finestra Quel disgraziato Lo prendo io Il medikit Va Ok Qui c'è il Il medikit Ragazzi Approfittate Approfittate Eccolo Sta per arrivare Bravo Vieni dentro È una bella squadra Questa qui Vedo che Addirittura Li seguono Anche a fine fuori Che buio Pesta Dopo compriamo Qualche Non mi dire Anche il tetto Non ci credo Praticamente Mi è caduto Il tetto In testa Con uno squalo Allora Io non ci vedo niente Adesso ne prendo tre E li metto Cioè Io non ci vedo Una mazza Ragazzi Cioè Ok Non si vede Non si vede niente Proprio Sì E questa Sarebbe la luce Bella idea Aspettavo Ah Hanno fatto il buco Da sopra No Ma questo Ce l'ha proprio Con me Questo disgraziato Ha preso di mila Cavolo Allora Ok Proviamo con le bombe Stiamo provando con tutto Non riesco a scrollarmelo Di tossico Disgraziato Oh merda Ok Uh Ho fatto saltare A fare un culo Vieni Vieni No Ma guarda Ha entrato Disgraziato Ha entrato Dall'altra parte Mamma mia Ragazzi Ma com'è difficile Fare Veramente Veramente Incredibile È dura È dura Proprio Sono veloci Sono forti Non c'è possibilità Diciamo insomma Di recuperare Completamente La salute Mamma mia Veramente Impressione Ancora Questo è il pesce E lo squalo golpe Dovrebbe essere È più debole Infatti È più debole Meno male Cinque squali Hanno finito Loro Stanno Allaggia Eh vedi a seguirli Cioè Volevo fare pure io Il furbetto Ma qua Stai schiscio Ma hanno ucciso Una figura di merda Incredibile Ma hanno ucciso 7550 volte Almeno cerchiamo Di aiutare il gruppo Adesso Metto qua Un po' di Mamma mia Se l'ha mangiato Davanti ai miei occhi Il poverino Qualcosa È le budella Questo è Le budella Che schifo Che l'ha mangiato Per venino Proprio Parca vacca Solo squali Abbiamo finito Dai amico Fai da esca Io l'ammazzo Ma starla E muori Muori Ok Che dice Ah Questo si Che è un bottino Allora C'è un'altra Spalla Ah dobbiamo Portare Stivi Si Ce l'abbiamo Fatta Ragazzi Bel gruppo Perché io Ho collaborato Veramente poco Sono morto Un casino Di volte Va bene Ragazzi Vi saluto Tutti Grazie Per essere stati Qui con me Ciao Ciao ragazzi Ciao Ciao